Ficchiamissima, ma sei maligno eh! Ficchiamissima, ma sei maligno eh! Ficchiamissima, ma sei maligno eh! Che cazzo sei! Allora aspetta, un po' lui vedi! Oh! Andiamo qua sotto, dai! Andiamo qua sotto! Dai fammi una foto, dai! E quando mi vedi più nella vita tu? Eh? Pardon? Quando mi vedi più nella vita, vai! What's the meaning? Oh, Ricky! Come si dice quando mi vedi nella vita? Come me! Eh, in your life! Ah, ok! One more time! One? When... You look... Allora, veloci! Torniamo sotto, fare un po' di allungamento, poi andiamo a... Again, again, again! When... Eh, Luke, you... In your life! Eh... E non è Macello Lippi, from here! Macello Lippi! Adesso è lei, dei piedi! Ah, va! Ma che pregi, eh? Uh! Ma... Poi, palloni! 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 Raga, chi è che ha preso prima i palloni? Fate! Palloni! O che è che hai messo a dire? O che è che hai messo a dire? Allora, non c'è chi ha messo a dire? Oh, non c'è chi ha messo a dire? Ma non c'è chi ha messo a dire? Palloni! Ma non c'è chi ha messo a dire? Oh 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 You feel me Haha Yup Just for History Oh The same, he's back again